Eccellenza, la tradizione, il ruolo della tradizione nel dialogo può essere un aiuto o è una difficoltà in più, soprattutto per chi, come voi, si confronta con realtà culturali e religiose molto diverse? In questi argomenti credo che è importante riconoscere che sia cristianesimo sia Islam nel mondo di oggi prende una diversità di stesura, di modalità. Il cristianesimo in Europa non è lo stesso come il cristianesimo in Nigeria. Quando si parla del come si presenta, non parlo delle idee fondamentali, delle dogme, eccetera, ma io parlo di la Chiesa, come entità sociale, la gente che sono cristiani, sotto quali sono le sfide della vita. Tutto è diverso. Oggi, da stamattina che stavo lì nell'aula, sento tante cose dette che a me sono tutte strane. No, strane non nel senso che non le ho sentite, ma non rispondono alla realtà del mio paese. Forse il discorso della professoressa degli Stati Uniti sembra un po' di cose. Allora, quando si parla della tradizione, se prende il cristianesimo in Nigeria, si deve parlare non soltanto di tutto il discorso della tradizione della Chiesa cattolica, vuol dire l'espressione della fede cristiana dall'inizio fino a oggi. Si deve anche prendere in considerazione le nostre tradizioni africane e come le nostre tradizioni africane muove insieme con la tradizione della nostra religione cattolica. Dito per l'Islam. Ora, si arriva ad una situazione dove la tradizione in senso africano diviene un luogo comune per i musulmani e per i cristiani. È così che troviamo che molto spesso quando ci incontriamo da musulmani e cristiani, se ci incontriamo da nigeriani non abbiamo tanti problemi, perché da nigeriani abbiamo lo stesso base culturale, la stessa storia culturale, abbiamo anche le stesse sfide moderne, problemi della povertà, della malattia, del malgoverno, della corruzione, uguale per tutti. Ma una volta che si comincia a parlare della tradizione religiosa di ciascuno, che io comincio a pensare a San Tommaso e persino a Sant'Atanasio, siamo già in un altro mondo e i musulmani cominciano a pensare a quella gente di cui si parlava stamattina, che pensano che l'Islam è questo, è tutto, basta. E quindi l'occasione di fare il punto sulla tradizione, come in questi giorni, di Comitato Scientifico di Osis, può essere utile per conoscere anche le problematiche legate al cristianesimo nelle sue sfaccettature e all'Islam? Sì, particolarmente se uno non restringe il discorso sulla tradizione, sul passato. Se uno capisce la tradizione come la tradizione vivente e che non è ancora finita, che continuerà anche in futuro, allora si comincia a vedere che è un discorso molto complesso, con aspetti positivi ma anche aspetti negativi. Tutto il problema di come si può oggi far senso della tradizione passata è un problema che tutti, non solo per cristiani ma anche per musulmani, soltanto che in un paese come il nostro abbiamo da fare non soltanto con la tradizione religiosa ma anche la tradizione culturale nostra. Forse è uguale anche qua, però non si vede molto chiaro, perché la tradizione qui è una tradizione cristiana, già si pensa, come pure i Saudi Arabiti dicono che la loro tradizione è l'Islam.
Certo, quindi è d'accordo con quello che diceva stamattina il cardinale Scola, che anche la fede dà cultura e quindi dà un'interpretazione culturale anche della realtà. Viceversa, tutte e due. Perché la fede è una realtà spirituale che non si vede mai in giro da sola, perché come pure la mia anima si vede soltanto quando vede me, animo e corpo. Diciamo generalmente quando si parla nel senso di inculturazione, diciamo che la fede cattolica non esiste mai nuda, sempre esce fuori con qualche abito. Che abito? Può avere abito europea, italiana oppure abito nigeriana, ma deve portare qualche abito.